Vieni a dare un'occhiata. Sembra ancora vivo. Allora, vediamo un po' che cosa abbiamo qui. Cribbio, leone, scappa, Pumba, presto! Timon! Ma non lo vedi che è solo un cucciolo? È così carino, è tutto solo. Possiamo tenerlo? Pumba, ma sei impazzito? Stiamo parlando di leoni. I leoni mangiano quelli come noi. Ma è così piccolo. Ma diventerà grande. Forse sarà dalla nostra parte. Questa è la cosa più stupida che abbia mai sentito. Forse sarà... Ehi, ci sono. E se stesse dalla nostra parte? Sai, non mi dispiacerebbe affatto avere un leone come amico. Allora, lo teniamo? Senza dubbio. Chi è la mente di questo gruppo? Risposta esatta. Cavoli, sto cucendo. Andiamo un po' all'ombra. Ehi, stai bene, piccolo? Credo di sì. Ti credevamo morto. Io ti ho salvato. Beh, Pumba mi ha aiutato un pochino. Grazie dell'aiuto. Ehi, dove stai andando? Che importa, visto che non posso tornarci. Ehi, è proprio nero. A me sembra marrone chiaro. No, intendevo dire depresso. Ehi, piccolo, che cos'è che ti divora? Niente, lui è in cima alla catena alimentare. La catena lì. No. Allora, da dove vieni? Che importa, visto che non posso andarci. Sei un esiliato? Magnifico, anche noi. Sai, piccolo, in momenti come questi il mio amico Timon dice sempre: devi lasciare il passato nel tuo di dietro. No, dilettante, distenditi o ti esploderà il cervello. Quello che intendeva dire: devi sempre lasciare il passato dietro di te. Senti, ragazzo, le cose brutte accadono e tu non puoi farci niente per evitarle, giusto? Giusto. Sbagliato! Quando vedi che il mondo ti volta le spalle, non devi far altro che voltargli le spalle anche tu. Non è ciò che mi hanno insegnato. Ripeti con me. Hakuna Matata. Cosa? Hakuna Matata. Vuol dire senza pensieri. Hakuna Matata. Ma che dolce poesia! Hakuna Matata, tutta frenesia! Senza pensieri la tua vita sarà. Chi vorrà vivrà in libertà. Hakuna Matata. Hakuna Matata? È il nostro motto! Che cos'è un motto? Niente, è un motto col botto! Sai, ragazzo, due magiche parole contro tutti i problemi. Esatto, prendi Pumba per esempio. Da piccolo lui era una gran beltà, ma proprio una rarità. Molto bene. Grazie. Ma dopo ogni pranzo lui puzzava di più, tutti quanti svenivano e cadevano giù. Io dall'animo sensibile, sempre tutto ad un pezzo. Ma era affranto proprio a causa di quel mio puzzo. Che vergogna! Si vergognava! E volevo cambiare nome! Perché soffrivi? Mi sentivo sbeffeggiare! E allora che facevi? Cominciavo a scorreggi! No, Pumba, non davanti ai bambini! Oh, scusa! Hakuna Matata, sembra quasi poesia. Hakuna Matata, tutta frenesia. Ora vivrà in libertà. Hakuna Matata, benvenuta nella nostra umile casa. Voi vivi qui, noi viviamo dove vogliamo. Già, dove fai riposare il tuo di dietro? Oh, fame. Ho così fame che mangerei una zebra intera. Temo che la zebra sia terminata. C'è dell'antilope? No, senti piccolo, noi mangiamo solo questi. Viscido, ma saporito! Hai visto? Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata. Senza pensieri la tua vita sarà. Chi vorrà vivrà in libertà. Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata.